Qua in mezzo ci facciamo e ma mi prendo quella pietra è fatto un po' di fatica alla prima ti sei impuntata ma non hai sempre tutto fermo ah ok ho fatto come hai fatto con il secco a fermarmi perché mi vado a entrare su chi me la tiene su mi andrò a vedere un attimo gli altri come sono perché ho il cavalletto se vi fate passare ho avuto un po' di almeno non ho visto non è un po'